Apro con una notizia sicuramente non simpatica che mi è giunta questa mattina alle 8:05 da Lubiana, Ministero degli Esteri, da dove attendevo una presenza istituzionale della Repubblica di Slovenia. Mi hanno riferito che il Ministero degli Esteri di Lubiana, della Slovenia, è in una situazione di preallarme. Nessuno esce in quanto che la marea di profughi, di migranti che ha invaso il paese sta mettendo a dura prova tutte le forze di polizia del paese. I paesi dell'accordo di Visegrad, quindi Polonia, Repubblica Ceca, Slovacchia e Ungheria, hanno già garantito alla Slovenia l'appoggio militare. Credo che questa brutta notizia e preoccupante notizia dia veramente la sensazione di quello che può accadere nelle prossime ore in Europa, che noi tutti speriamo non accada. L'Italia e l'Austria, le polizie, hanno garantito anche alla Slovenia il loro appoggio. Speriamo che la situazione evolva in positivo e mi spiace, come dicevo, aprire questo nostro forum con questa notizia, ma questo forum è stato fatto proprio un anno fa per poter parlare di certe previsioni che si stanno avverando. Se io penso che questo quadro l'ho delineato nel giugno del 2014, quando ho presentato le domande di diritto di aiuto agli enti istituzionali e quindi ho dovuto fare la relazione su cosa avremmo parlato, so di essere stato un po' profetico, ma questo sicuramente non mi consola. Per cui io ringrazio veramente di cuore tutte le istituzioni e gli enti che hanno appoggiato questo convegno ed in particolare il Ministero degli Affari Esteri che ha concesso come ogni anno il patrocinio, la Central European Initiative, qui rappresentata dall'amico ungherese Eric Czernovic, vice segretario generale della CEI, soprattutto e in particolare la regione autonoma Friuli Venezia Giulia, che non è un sostenitore, è un coattore, cioè questo convegno, questo meeting è organizzato da Mittel Europa con la regione Friuli Venezia Giulia, la Camera di Commercio che ha messo a disposizione gratuitamente le sue strutture e ha anche sostenuto l'iniziativa, la provincia di Udine, sempre sensibile, devo dire, alle iniziative dell'Associazione Mitteleuropa, l'Università degli Studi di Udine, ieri sera il rettore, nonostante tutti i suoi impegni, tornato da Roma alle 9:30, ma ha passato la parte restante della serata con noi a discutere di questi temi, perché pare che la cosa sia molto calda anche a Roma l'interesse. La Fondazione Krupp, che da più di qualche anno sostiene veramente concretamente l'iniziativa nostra, e quindi un ringraziamento veramente forte. Turismo FVG, che dall'anno scorso mette a disposizione uomini e anche mezzi, devo dire, per accogliere degnamente la platea che oggi ho l'onore di avere davanti a me, perché vedo moltissime autorità, ma le citeremo dopo, e la Cassa di risparmio del Friuli Venezia Giulia, qui rappresentata dal suo presidente, il dottor Morandini, che anche con gesto di sensibilità ma anche di amicizia, lascia dire, perché sostieni e ci sei vicino nelle nostre iniziative. A voi grazie di cuore e
passerei subito la parola, come dicevo, per accorciare i tempi. Scusate se vado un po' lento, ma è voluto, come dicevo prima, per gli interpreti, per i saluti istituzionali alle autorità presenti che appunto rappresentano le istituzioni di questo incontro. Ovviamente cominciamo con il padrone di casa nel senso della città e subito dopo il padrone di casa nel senso della casa. Ma siamo tutti fratelli. Allora, la parola al sindaco di Udine, Furio Onsen, che ringrazio sentitamente per la sua presenza, perché so che è una giornata molto impegnativa, mi dicono, dalla sua segreteria, e quindi a maggior ragione. Grazie Furio che sei qui con noi, grazie. Buongiorno a tutti, veramente un grazie a tutti voi che siete intervenuti qui oggi da tante nazioni, paesi europei, ma un grazie ovviamente a Paolo Petiziol che riesce sempre a portare a Udine dei momenti autentici di riflessione su problematiche internazionali. Questa Europa è diciamo, in transizione ormai da quasi 30 anni e tutti speriamo che possa alla fine trovare un assetto più equilibrato. Certamente in questo momento l'evoluzione è abbastanza rapida, probabilmente l'evoluzione non si deve mai fermare perché sono sempre processi, però bisogna che tante persone riflettano a questo e occasioni come queste sono occasioni per meditare, per riflettere a quali sono i grandi percorsi che sono avvenuti soprattutto appunto da quando dall'89 è crollato il muro di Berlino. Ebbene, io sono molto lieto della vostra presenza, per noi, per Udine, il crollo del muro di Berlino e quindi anche l'allentamento di tutta quella tensione militare che era qui, cambiò profondamente la nostra regione, ai militari furono sostituiti gli studenti universitari e questa ha una frontiera per tanti aspetti non molto permeabile, è stata invece per fortuna sostituita una frontiera molto permeabile. Noi oggi abbiamo nella nostra città che ha 100.000 abitanti, il Friuli ha 600.000 abitanti, noi nella nostra città abbiamo una percentuale di oltre il 12% di cittadini stranieri, soprattutto questi, la comunità più numerosa appunto è la comunità rumena, poi c'è la comunità albanese, ma poi appunto ci sono comunità forti come la comunità ucraina, come tante altre comunità che vengono proprio dalla Mitteleuropa. Se andiamo però nelle nostre scuole, questa percentuale sale molto di più, perché l'età media, io spesso faccio questo conto, l'età media dei cittadini di Udine è 46 anni. Poi un giorno andai al mio ufficio statistica e gli dissi, ma senta, tolga tutti i residenti stranieri e tolga tutti quelli che hanno, diciamo, preso la cittadinanza italiana, diciamo, da quando io sono diventato sindaco, diciamo, negli ultimi 8 anni. Qual è la nostra età media? E superiamo i 50. E quindi questo vi dà una misura anche di come l'evoluzione demografica è un'evoluzione che trova proprio nei rapporti internazionali un elemento di grande forza, un elemento di grande sviluppo. Per questo dico, se andate nelle nostre scuole elementari e nelle nostre scuole medie, quella percentuale del 15% sale molto di più. Allora proprio per questo è importante, sono molto importanti incontri come questi, perché io credo che nell'Europa che vogliamo tutti, che è l'Europa nata dalla lotta di liberazione contro il fascismo, è un'Europa appunto unita nelle differenze, ognuno deve mantenere certamente le proprie peculiarità e quindi io spesso anche quando vado a incontrare le comunità diverse dico, ma voi dovete insegnare la vostra madrelingua ai vostri bambini, non la possono perdere, perché la loro ricchezza culturale è un patrimonio anche per noi che li ospitiamo. Però appunto ognuno conserva le proprie caratteristiche, però è aperto al dialogo. E le notizie appunto relative
al flusso di richiedenti asilo sono certamente notizie che fanno riflettere, però vedete, io vi racconto questo: la prima volta che io come sindaco di Udine dovetti chiedere che venissero messe delle tende, no? Chiese alla protezione civile in un parco qui, perché c'erano dei richiedenti asilo che aspettavano davanti alla questura che gli venissero date le carte, era esattamente 2 anni fa. Quindi io ho passato praticamente tutto, non l'ultimo anno, ma l'anno precedente, anche andando alla Commissione parlamentare di Schengen, spiegandogli che, guardate signori, c'è un flusso di migrazione via terra, che chiaramente all'epoca era giusto agli albori, che deve essere in qualche misura gestito, che deve essere valutato, perché sennò ci troviamo come nella situazione attuale, dove noi non sappiamo che cosa fare, purtroppo, di tutti questi, in qualche modo, richiedenti asilo, di tutti questi profughi. Ma la cosa ancora più drammatica è che nemmeno loro sanno che cosa fare di loro stessi. E quindi noi ci troviamo in una situazione effettivamente di notevole impreparazione. Io, come sempre, sono molto molto fiducioso nei grandi valori sui quali è costruita l'Europa, nei grandi valori ovviamente che affondano le radici anche nel Rinascimento italiano e poi appunto in tutta la grande tradizione della scientifica che è nata, diciamo, soprattutto in Occidente. Quindi sono molto molto fiducioso che con un approccio, diciamo, anche di diritto reale si possano risolvere questi problemi, però è importante, e qui io ringrazio Petiziol, è importante che si affrontino, perché se tutte le volte appunto o si volta la faccia dall'altra parte o si pensa che esista la soluzione, quando invece sono dei processi da gestire, o peggio ancora, come purtroppo avviene in quest'epoca tremenda, e questo la rende ancora più tremenda, vengono strumentalizzati o da una parte politica o dall'altra parte politica, allora effettivamente quelli che sono i nostri grandi strumenti di analisi sociopolitica, culturale, quelli che sono i nostri valori, quelle che sono le nostre tradizioni, diventano purtroppo impotenti. La parola al padrone di casa in senso stretto, al presidente da Pozzo, che ancora una volta sentitamente ringrazio per il suo aiuto e la sua amicizia. Grazie Giacomo. Grazie padrone di casa pro tempore. Grazie, buongiorno a tutti, io porto saluto di tutte le categorie economiche della provincia di Udine e non solo della provincia di Udine, e rinnovo i complimenti all'amico Petiziol per questa iniziativa. Una brevissima considerazione, il tema: quale futuro va incontro l'Europa? E giustamente è stato ricordato dal sindaco Onsel che l'unità dell'Europa è un valore, ma è un valore che sempre più, soprattutto in questi ultimi mesi, viene messo in discussione. Abbiamo sentito cosa ci ha raccontato Petiziol, quelli che sono gli eventi anche a qualche centinaia di chilometri da noi, quindi è un'Europa che da un lato si pone su delle prerogative fortemente istituzionali, però manca di quell'anima che soprattutto viene determinata da politiche comuni. Politiche che sono legate a quelle che sono le relazioni politiche stesse, le relazioni istituzionali, le relazioni nel mondo dell'economia, le relazioni nel mondo della ricerca. E allora, a fronte di una situazione che probabilmente nessuno prevedeva qualche anno addietro, che si sta sempre più acuendo, bisogna anche cercare di pensare, di sviluppare, e qui penso che sia il cuore del tema di questa giornata, quale può essere un elemento che va a fungere da collante in una situazione in cui ci sono tanti elementi invece che fungono da elementi di disgregazione. Per quello che mi compete, io penso che l'economia e quindi le relazioni economiche con tutto quello che comportano fra le istituzioni pubbliche, qui abbiamo un'importante istituzione Infomest rappresentata dal Presidente Bertossi, ma Finest, le Camere di Commercio, le stazioni di categoria,
quindi un mondo che abbraccia sia il sistema delle aziende ma nello stesso tempo anche il sistema pubblico istituzionale, possa avere un ruolo molto importante. Perché alla fin fine in un momento in cui il vero tema è il local nel global, quello che è un allargamento delle relazioni economiche molto più facilitato fra paesi con termini, un po' più complicato quando queste relazioni diventano fra paesi con culture, tradizioni, leggi e norme completamente diverse, io penso che sia un fattore molto importante, perché l'elemento economico lega, le relazioni legate all'elemento economico legano, le relazioni istituzionali dell'economia, quindi pubbliche, legano, e quindi io penso che bisogna rafforzare questi elementi. Noi da moltissimi anni, anche attraverso relazioni consolidate, abbiamo sviluppato delle politiche, la Camera di Udine con anche i miei predecessori, nell'area dei Balcani, nell'area del centro Europa, considerandolo ormai quasi un mercato interno, ma penso che soprattutto in un momento di difficoltà come questa vadano queste relazioni fortemente consolidate. Ecco, su questo la Camera di Commercio è sempre stata, lo è e lo sarà anche nel futuro, un attore principale. Proprio 2 giorni fa si è concluso il congresso dell'imprenditoria femminile dell'Adriatico Ionico, che quindi ha abbracciato tutti i paesi che si affacciano sia all'Adriatico che allo Ionio, e queste sono tutte azioni, sono tutti elementi che vanno a rafforzare quelle che sono delle relazioni che purtroppo in questo momento vengono anche messe così in discussione da tutta una serie di fatti di cui poi Petiziol ci ha appena raccontato negli aspetti più acuti. Quando noi parliamo di Euroregione Aquileiese, quasi viene da pensare che ci sia una sorta di ritorno al futuro, no? Il passato aveva delle dinamiche ampie, macro-regionali, ante litteram. Oggi ci ritroviamo a ragionare di politiche macro-regionali moderne. Siamo in presenza di un'Europa destrutturata e in difficoltà. Io credo che questa destrutturazione poi determini anche una debolezza intrinseca dell'istituzione europea, del resto lo vediamo ogni giorno. E credo che sia importante il ruolo del Parlamento europeo in questo contesto. Parlamento europeo che ha poteri nuovi rispetto al passato, maggiori poteri. E dunque io credo che un appello al Parlamento europeo vada fatto affinché possa trovare in sé quelle politiche appropriate che rispondano proprio alla logica di una unione. Perché abbiamo visto che, mi permetto di dire, altri organi europei forse non sempre sono stati all'altezza di queste logiche unitarie. E allora il Parlamento europeo, che rappresenta i popoli, io credo che abbia un ruolo maggiore rispetto a un passato recente e che debba davvero individuare delle politiche appropriate, che sono del resto quelle di attuazione del Trattato di Lisbona, all'interno del quale ritroviamo dei ruoli molto precisi in capo alle autonomie territoriali. E qui siamo in una logica di autonomia territoriale, ma anche ruoli precisi alla cosiddetta sussidiarietà orizzontale, cioè all'associazionismo. E qui siamo nel mondo dell'associazionismo. I ponti, come giustamente hanno ricordato coloro che mi hanno preceduto, sono sì economici, ma come giustamente ricordava il professor Cernoia, sono prima di tutto ponti culturali. Perché se l'economia mette in campo interessi che talvolta possono essere particolari e quindi talvolta anche egoistici,
legittimi, la cultura no. La cultura è orizzontale, è trasversale, è e deve essere indipendente e deve coinvolgere i popoli e deve creare quelle sensibilità appunto culturali che sono alla base della vera unione politica, della vera unione economica. E allora, poiché qui si fa prima di tutto cultura attraverso il tema di oggi, che si somma ai temi, agli argomenti sin qui seguiti dall'associazione in tanti anni, in più di 40 anni, allora credo che un grande merito vada riconosciuto all'associazione di Paolo. E allora logiche macro-regionali, quindi, logiche macro-regionali che sono logiche quindi di sistema. E come sappiamo, sistema in greco antico voleva dire aggregazione complessa. Aggregazione complessa, grande sfida, ma necessaria, premessa per tutte le altre politiche. Quindi la Regione Friuli Venezia Giulia, qui rappresentata da vicepresidente del Consiglio regionale, come logico è direttamente e profondamente impegnata in queste politiche macro-regionali. Logico se non altro per un dato geografico, no? Fulcro, snodo, al centro di dinamiche territoriali e quindi politiche, e quindi economiche, e quindi culturali. Al centro quindi della macro-regione alpina, al centro o comunque elemento fondante e fondamentale della politica macro-regionale adriatico-ionica, vicinissima alla strategia baltica, perché la Carinzia appartiene alla strategia e la Stiria appartengono alla strategia baltica, noi no, ma siamo vicinissimi, e di fatto appartenente, parlo sempre di Regione Friuli Venezia Giulia, appartenente alla logica macro-regionale danubiana, anche se istituzionalmente non ne facciamo parte, ma è evidente che siamo proiettati anche in quella dimensione. Tra l'altro, dal punto di vista geografico territoriale, apparteniamo anche al bacino danubiano con il territorio tarvisio, che è tributario del Danubio. Quindi ci siamo in tutte queste logiche, ma è chiaro che la Regione non può bastare, non può essere un elemento istituzionale isolato in questo contesto. Ci vuole anche uno Stato nazionale profondamente convinto di queste politiche, profondamente convinto di queste politiche, uno Stato nazionale che supporti gli enti regionali su questa strada. E allora ecco, io mi fermo qui, saluto tutti gli onorevoli parlamentari presenti, sia europei che nazionali, il corpo diplomatico, gli enti economici qui presenti e se ritiene il vicepresidente di portare il saluto, che è certamente più autorevole del mio, io mi fermo qui. Grazie Paride per la tua presenza. Grazie a te per l'invito. Già il dottor Viola ha espresso quello che è il pensiero della Regione, una Regione che ha da sempre avuto una vocazione alla politica estera. Quando è nata Alpe Adria, è stato accennato prima, ancora i muri erano molto ben eretti e di fatto l'Europa ancora molto divisa, al punto tale che Roma si era un po' preoccupata della politica estera che la Regione, con l'allora Presidente Biasutti, instaurò con l'Europa, alla quale abbiamo sempre appartenuto, ma che poi le guerre ci hanno diviso e poi oggi ritorniamo su quello scenario. Quindi ringrazio Paolo Petizione per quello che ha fatto, per quello che sta facendo, e saluto tutte le autorità presenti a nome appunto del Consiglio regionale. Uno spunto solo, perché è già stato detto molto. In tutti questi anni di crisi noi abbiamo spostato tutto il nostro baricentro nel sociale, la crisi, le famiglie, le difficoltà, e abbiamo un po' abbandonato quello che è la politica estera.
ma un po' come dato culturale. In realtà se pensiamo che quello che accade, l'assalto ai treni, quello che accade nelle grandi migrazioni di popoli, poi già viste 2000 anni fa quando è crollato l'impero romano, quindi non sono novità assolute, in realtà di fatto testimoniano la carenza o comunque l'insufficienza di una politica estera coerente che riesca a stabilire la pace nel mondo e riesca a mettere i confinanti nelle condizioni di poter garantire qualità della vita ai propri cittadini. Ecco, noi abbiamo creduto che facendo la pace sociale attraverso una forte politica sociale di welfare nei paesi, nelle città, nei nostri stati si potesse vivere bene. In realtà se i nostri vicini stanno male, stiamo male anche noi. Quindi va ricostruita una cultura nelle università, nella scuola, nelle famiglie della politica estera come elemento fondamentale per stare bene qui. Non basta il marciapiede della luce nel comune, occorrono elementi per cui noi dobbiamo attrezzarci per una cultura dell'altro, e in questo contesto probabilmente la prevenzione, senza scoprire niente di nuovo, potrebbe aiutarci a guardare al futuro con una certa speranza. Buongiorno a tutti, innanzitutto due informazioni di carattere tecnico, quindi non ci sarà il coffee break per questioni di tempo, siamo molto stretti, ma se avete visto all'ingresso c'è un angolo bar, quindi per chi volesse approfittare è libero, e per cortesia l'acqua per i relatori che già ne hanno fatto richiesta in anticipo, quindi le bottigliette d'acqua per il panel. Quindi vi do il benvenuto anche da parte mia a questo nostro 11° forum dell'Euroregione Aquileiese. Come sapete ogni anno cerchiamo anzi dall'anno scorso in realtà organizzarlo così in panel per non solo animare la discussione, ma anche e soprattutto per cercare un confronto tra vari punti di vista e quello che è il nostro obiettivo da sempre, cioè crearne una sintesi. Sono qui con noi oggi, e non mi dilungo nelle introduzioni, la deputata europea Martina Dlabajová dell'ALDE Group, eletta in Repubblica Ceca, ma come già ricordato friulana d'adozione, il capogruppo della Lega Nord alla Camera dei Deputati a Roma, l'onorevole Fedriga, l'onorevole Gianluigi Gigli, deputato nazionale anche lui, e un'altra europarlamentare, Isabella De Monte del Partito Democratico e friulana anche lei. Quindi abbiamo pensato di coinvolgere in questo panel due deputati europei, mentre mi interrompo un attimo per salutare Sua Eccellenza l'ambasciatore Danier che ci ha già raggiunto, segretario generale dell'OSCE, nostro ospite d'onore per questo nostro incontro. Benvenuto ambasciatore. Come ricordavo abbiamo pensato fosse una giusta logica creare un confronto tra due deputati europei e due deputati nazionali per cercare di capire quella che è la situazione nostra a livello nazionale e europeo, perché le due cose ormai si può dire si fondano in un'unica situazione sia politica che geopolitica e economica. Non passa giorno in cui non si legga sui giornali le questioni legate in primis all'immigrazione in questo periodo, ma all'economia e alla situazione di questa Unione Europea che sembra essersi avviata lungo un percorso che non riesce a portare a termine, e sarà stimolante credo anche perché abbiamo 4 visioni che forse partono da punti cardine comuni ma che alla fine arrivano a delle conclusioni diverse. Mi riferisco ovviamente alla visione dei nostri 4 relatori. A tal proposito vorrei iniziare cavallerescamente, ma non solo, dall'onorevole Dlabajová, che entro subito in un tema molto delicato, ci può aiutare forse dal suo punto di vista privilegiato non solo di europarlamentare ma anche e soprattutto di abitante, mi viene da dire, di un'area centro-est europea che sta reagendo in un modo a cui non eravamo abituati a quella che è la questione legata all'immigrazione e a una crisi di identità di questa Europa che chi la auspica da 40 anni come Mitteleuropa non si aspettava,
e quindi Martina lascio a te l'arduo compito di spiegarci questa visione così rigida che si è espressa, su cui si è mosso ultimamente il blocco così definito dei paesi dell'Est, che in Camera Caritatis, se posso dire, ci siamo stupiti entrambi perché i giornali, soprattutto i media, sembrano non capire il perché di questa reazione così ferma di paesi che hanno subito parecchio nella loro storia e che non vogliono forse sentirsi colpevolizzati o responsabilizzati per appunto responsabilità che di certo non hanno. Quindi ti chiederei una visione d'insieme su questo che può proprio introdurci e aiutarci a capire quello che sarà il tema, uno dei temi del nostro panel. Prego. Grazie mille Edoardo, buongiorno a tutti. Innanzitutto per me è sempre una grande emozione essere qua a Udine perché sono a casa, mi sento a casa, non parlerò friulano, neanche carnico, anche se spesso con Isabella al Parlamento Europeo diciamo che siamo due carnicas, perché tutti ridono sempre del mio brodo di dado in quasi carnico. Sono molto emozionata, vi ringrazio di avermi invitato di nuovo. Con Paolo e Edoardo mi lega una amicizia che quasi ci spaventa, da quanti anni ci conosciamo. Devo dire che una cosa particolare di oggi è che ci siamo conosciuti in questo edificio. Con Paolo ci siamo incontrati per la prima volta qua in sede della Camera di Commercio, con un incontro istituzionale, ed era presente anche un neoeletto all'epoca presidente della Camera di Commercio che è qua tra noi, ciao Enrico, quindi per me è ancora più un'emozione, perché da qua è nato tutto, da qua sono nate le nostre relazioni, la nostra collaborazione, e io devo dire che ho anche passato tanti anni di lavoro per questa eccezionale Camera di Commercio, per l'internazionalizzazione, e passavo veramente il mio tempo fisicamente qua in questo edificio ad aiutare gli imprenditori friulani nella loro internazionalizzazione, quindi sono felice di essere tornata a casa. In effetti c'è un'altra ricorrenza, fra 2 giorni, terribile dirlo ma lo ammetterò, saranno 15 anni da quando ho presentato la mia laurea, che era il 25 ottobre 2000, ed era una laurea sull'ingresso della Repubblica Ceca nell'Unione Europea, si chiamava A casa in Europa. E quindi è ancora di più forte parlare oggi di quello che sta succedendo, di come io vedevo nella mia tesi di laurea questo ingresso della Repubblica Ceca nell'Unione Europea, di quali erano le speranze, le aspettative, anche quello che abbiamo voluto dare all'Europa dal punto di vista dei paesi dell'Europa centro-orientale, e come oggi purtroppo certe visioni sono cambiate. Edoardo, non mi hai dato un compito semplice parlare di questo argomento, perché io nell'ultimo mese ho passato tanto tempo nelle televisioni italiane, nelle radio italiane, e devo dire che spesso sono stata anche offesa, spesso mi hanno urlato contro, spesso hanno usato le parole che io non sentivo usare da tantissimi anni, quindi questa divisione che è successa secondo me non doveva mai succedere, cioè è colpa di noi politici che non abbiamo saputo comunicare al momento e che abbiamo permesso di creare di nuovo questa divisione. A me non piace essere di nuovo chiamata una dell'Europa dell'Est, perché non credo che siamo parte dell'Europa dell'Est. Noi siamo parte dell'Unione Europea a pieno titolo e credo che non c'è al momento nessuno che possa far ritornare questi momenti che io vivevo negli anni 90, che c'erano, e questa divisione veramente c'era. Quindi, per darvi molto velocemente qual è la mia visione, è quello che io sto dicendo quando mi chiedono in maniera molto aperta perché siamo così rigidi e perché abbiamo votato contro le quote. Sentite questa frase, poi alla fine tutto si è limitato al votare contro le quote. Ma la Repubblica Ceca, insieme alla Slovacchia, insieme alla Ungheria, insieme alla Romania, la Finlandia che si è astesa da quel famoso voto contro le quote, non ha votato contro le quote. Non ha votato contro le persone, cioè ha votato solo contro una comunicazione che non è stata fatta in maniera corretta in Europa. Abbiamo sbagliato tutta la comunicazione, cioè prima di ogni decisione come questa serve una discussione, un dibattito pubblico con i nostri cittadini che non è mai stato fatto. Stiamo discutendo adesso finalmente, io vedo anche nel Parlamento Europeo, cominciamo a discutere molto apertamente, scambiandoci le nostre visioni, ma questo non è stato fatto prima. Cioè l'Europa e le elite europee, compresi noi poi alla fine,
hanno sbagliato a gestire questa emergenza di immigrazione imponendo agli Stati membri le quote senza pensare a un approccio globale, a un approccio a lungo termine. Quindi per noi, molto pragmaticamente, perché forse siamo noi quelli pragmatici d'Europa in questo momento, molto pragmaticamente pensiamo che le quote non sono la salvezza di tutto, non sono una soluzione a lungo termine e non abbiamo tante risposte. Cioè, cosa vogliamo dire ai nostri cittadini? Sappiamo quante persone arriveranno? Saranno 1 milione, 3 milioni, 5 milioni, 10? Quando chiuderemo le frontiere? Chi deciderà quando diremo stop? Quante persone riusciamo ad accogliere? Non abbiamo queste risposte e questa è stata la discussione che ci è mancata moltissimo. Non voglio entrare in dettaglio di quello che è l'esperienza storica, perché proprio in questa sala, in questo congresso, penso che ci sono persone che conoscono a cuore la mentalità di questi paesi della nostra Europa centro-orientale. La nostra storia ovviamente è stata diversa, non siamo stati abituati alle diversità come voi. Cioè, io dico sempre in maniera molto semplice, 5 anni fa in Repubblica Ceca se incontravate una persona con il colore di pelle diversa, tutti si giravano perché non era una cosa comune. In altri paesi l'internazionalizzazione anche dei popoli è stata normale, per noi no, noi siamo stati paesi che sono stati per 40 anni chiusi, che non hanno avuto rapporti così forti con il mondo attorno, non abbiamo mai avuto le colonie, non abbiamo mai avuto questa apertura che voi avete, voi siete 40 anni più avanti di noi, ancora più avanti, e non ci siamo affermati per 25 anni, stiamo facendo di tutto per affermarci, per essere veramente europei, e adesso sembra che qualcuno ci sta togliendo, che ci sta mettendo in confusione, quindi bisogna capire anche questa reazione che i nostri paesi hanno. Quindi la cosa principale, secondo me, l'errore grosso è la comunicazione. E per me non dobbiamo fare questo errore adesso di nuovo, perché adesso siamo nel momento in cui non possiamo permetterci la nuova divisione dell'Europa. Ed è il compito di noi politici comunicare, spiegare queste cose, parlare con i nostri cittadini e far capire pragmaticamente quali sono le possibilità. Io, per chiudere, perché penso che poi discuteremo, voglio solo dire una cosa. Per me questo momento è un conflitto tra gli ideali umanistici e le possibilità pragmatiche dell'Europa. Questo che sento fortemente, questo conflitto tra questi due poli. E posso dirvi chiaramente che io da una parte penso che riesco a mettermi nei panni benissimo di quelli che sono al di là del confine meridionale dell'Ungheria, che cercano una nuova vita, cercano un nuovo mondo per loro dove vivere con le famiglie. Ma dall'altra parte sto vivendo in pieno le emozioni che ci sono in questo momento nel nostro paese, nei nostri paesi, che hanno proprio votato, hanno fatto vedere questa rigidità nel voto del Consiglio europeo e non hanno risposte, gli mancano le risposte concrete, gli mancano le risposte anche di come tecnicamente le cose saranno fatte, come legalmente saranno fatte, come saranno gestite queste maledette quote di cui si parla. Non è tutto solo sulle quote, è tutto su un approccio globale che deve essere una soluzione a lungo termine. Non sono sicura se tutti si rendono conto che siamo in una situazione che lasceremo poi alle future generazioni. Dell'immigrazione si parlerà per decenni, forse per secolo. Quindi quello che decidiamo oggi, ogni decisione che prendiamo è una decisione per le future generazioni. Per concludere, in una televisione principale italiana, un commentatore mi ha chiesto: ma lei non si sente responsabile politicamente per questi poveri immigrati che sono fermi alla frontiera? Ci ho pensato un po' perché era una risposta abbastanza provocatoria, ma ho detto: scusi, ma io mi sento responsabile nei confronti dei nostri giovani europei e nei confronti delle future generazioni dell'Europa. Grazie. Grazie Martina, e mi rivolgo all'onorevole De Monte perché sono già stati toccati dei temi di cui sentiamo discutere parecchio anche appunto sui nostri media, come ricordava l'onorevole Della Baiova, e anche in sede di governo italiano ed europeo. Non mi dilungo ulteriormente, ma ricordo il tema delle quote, il tema di, come ci ricordavano stamattina
dobbiamo invertirci. Perché ne abbiamo una. Ok. E come ci ricordavano stamattina dal Ministero degli Esteri sloveno, anche in quella zona la situazione è ormai in subbuglio perché le frontiere non riescono a reggere, e la situazione deriva anche dal fatto che questa scelta delle quote, che è stata molto sostenuta, appoggiata, direi voluta dal governo Renzi e dal ministro Alfano, ha avuto un riscontro soprattutto in alcune zone d'Europa che è stato, mi passerà il termine, nullo, o comunque è stato totalmente respinto. Forse anche da questioni, mi è piaciuto in questo senso il discorso di Martina, che sono anche culturali, ma culturali nel senso di una formazione e di una storia diversa, cioè questi paesi hanno vissuto sulle loro spalle e hanno una formazione anche culturale e civica diversa, e non sono abituati e non vedono magari come vediamo noi questa situazione. Quindi vorrei da lei una visione, visto che è esponente anche di un partito che ha portato avanti con orgoglio questa proposta delle quote, riferendosi anche a un accenno che è stato fatto su questo discorso che sentiamo ormai da molti anni del a casa in Europa. C'è una casa che noi, dico noi tutti, stiamo cercando di costruire, ma che ci pone sempre, ogni giorno, davanti a nuove difficoltà in questa edificazione. Buongiorno a tutti, anche da parte mia ringraziamenti per questo invito, perché sono tematiche non solo interessanti ma sono senz'altro attuali, perché vediamo l'evolversi della situazione veramente di giorno in giorno, compreso il fatto che sappiamo bene anche nella vicina Slovenia ormai abbiamo un crescere dell'afflusso che è preoccupante. Io vorrei dire, un po' unendomi anche a quanto detto prima da Martina, che fa parte dell'ALDE, quindi dei liberali, quindi un gruppo diverso dal mio, che è quello dei socialisti democratici, che siamo perfettamente consapevoli che ci sono enormi difficoltà nell'affrontare questo afflusso, che è in parte di richiedenti asilo, in parte di migrazione diciamo economica, così come viene definita. È chiaro che noi abbiamo di fronte un obbligo che deriva dalla Convenzione di Ginevra, che fa sì che noi abbiamo il dovere di accogliere le persone che per motivi di persecuzioni, di guerre e altri motivi hanno bisogno di protezione. Quindi di fronte a questo è chiaro che questa è l'urgenza. Dopodiché ci sono purtroppo a livello europeo, e l'abbiamo riscontrato tutti, a prescindere dai gruppi, forse alcuni sono più sensibili, questa difficoltà di far sentire il tema come un tema europeo. Questo lo dico da appartenente a un partito che è quello del Partito Democratico, ma nell'ambito dei socialisti democratici, che accorpa provenienze e delegazioni diverse di più stati, ma anche sensibilità diverse. Quindi noi la prima cosa che abbiamo fatto è stata quella di porre delle tematiche urgenti, che erano quelle dell'immigrazione e quelle dell'eccessivo rigore economico. Quindi purtroppo diciamo che nell'ambito di un anno, nell'arco temporale di un anno, è questo stato il punto di partenza, ma lo sappiamo bene perché fino a quel momento c'era stata una risposta prettamente italiana, che era quella di Mare Nostrum, e non c'era una risposta invece di carattere europeo. Il lavoro che è stato fatto a livello parlamentare è stato quello di, all'interno dei gruppi, per poi arrivare a delle specifiche risoluzioni a livello parlamentare, per fare in modo che ci potesse essere non solo una risposta che è quella dei minuti di silenzio dei quali certo aumentano la sensibilità ma non risolvono i problemi, per arrivare ad un approccio concreto che è stato quello di creare l'agenda europea della migrazione. Lo scoglio principale di carattere innanzitutto legislativo, perché noi abbiamo un trattato che è il Dublino 3 che impone la risposta da parte del paese di arrivo.
Poi sappiamo che la risposta tentata è quella delle chiamiamole quote, e che sono da una parte il resettlement, dall'altra parte relocation. Sono due risposte che mirano a una redistribuzione in ambito europeo dei richiedenti asilo e dall'altra parte invece di una collocazione in paesi terzi e la creazione anche di appositi centri di accoglienza. Ma la risposta, diciamo, è stata questa dal punto di vista politico e anche spinta dalla Merkel, che a un certo momento ha espresso la sua posizione, vale a dire di accoglienza e anche di superamento di fatto, e questo è molto importante, del Trattato di Dublino. Evidente che però dalla politica delle intenzioni a un obbligo ce ne basta, per cui le difficoltà che sussistono in questo momento e che apprendiamo continuamente, vale a dire di mettere in atto effettivamente queste intenzioni, sono queste, anche perché in Germania le risposte anche da parte della popolazione non sono positive, perché comunque il fatto dell'arrivo delle persone è chiaro che ovunque crea difficoltà. Ma dall'altro lato io credo che ci sia la consapevolezza da parte della cancelliera innanzitutto del fatto che il problema deve diventare comune, ma anche del fatto che c'è un'esigenza anche di un bilanciamento, diciamo, previdenziale, poiché il dato ormai previsione chiaro è che ci sarà sempre di più un aumento dell'età media, si parla a livello europeo nel 2030 degli ultra ottantenni pari a oltre il 13%, per cui è chiaro che c'è anche un'esigenza che la Merkel di cui la Merkel è perfettamente consapevole, e cioè che c'è anche necessità di immigrati per poter diciamo così, pensare in maniera più serena anche al futuro comunque dei cittadini stessi tedeschi. Ecco, io poi vorrei sottolineare questo, che la risposta dell'Europa, spesso si parla solo delle quote, ma in realtà opera in tanti campi, tra cui anche quello della cooperazione con gli stati nelle quali ci sono delle crisi, che sono rapporti diplomatici, perché comunque noi abbiamo delle delegazioni di parlamentari di più gruppi e che adesso ad esempio hanno riprenderanno ad andare ad esempio in Iran, ecco, fatto non proprio scontato negli ultimi tempi, ma anche aiuti di carattere economico, perché comunque il fatto di consolidare, creare anche una maggiore tranquillità economica e prospettive future per quanto concerne soprattutto la migrazione di carattere economico, evidentemente sarà volta a migliorare la situazione. In questo contesto poi mi fermo, perché mi rendo conto che magari parlo troppo e apro forse anche troppi fronti, ma dobbiamo considerare comunque anche un approccio globale dove c'è un'esigenza di stabilizzazione che passa attraverso non solo accordi politici ma anche attraverso trattati economici, per cui il fatto che si parli ad esempio di trattati che riguardano accordi ad esempio sul nucleare, ma anche accordi di carattere economico, quali sono il trattato transatlantico e quello appena concluso sul Pacifico, mirano a creare comunque anche con alcuni stati una stabilità di carattere economico che possa facilitare anche qui una stabilizzazione di carattere politico. Per cui io penso, ecco, siamo perfettamente d'accordo che ci sono ancora molti limiti. Io vedo molti limiti sinceramente più nel Consiglio che nel Parlamento e nella Commissione, perché nel Consiglio ci sono le rappresentanze dei vari Stati in cui si creano veramente i nodi di una condivisione di carattere politico, per cui io credo che il punto di partenza, pur essendo stato difficile un anno fa, ha comunque creato una serie di passaggi che sono stati positivi. Il fatto di arrivare ad un'agenda, ad una serie di iniziative, a una serie anche di comunicazioni, quindi quei provvedimenti della Commissione che sono di carattere interpretativo, non sono strettamente legislativi, ma che sono volti a risolvere il problema, credo che sia veramente un grande passo in avanti che ha saputo compiere l'Europa. Ovviamente il nostro compito dovrà essere quello, nell'ambito dei nostri gruppi e nell'ambito parlamentare, volto a rafforzare gli intenti che, come vediamo, a volte vacillano. La ringrazio e
Mi rivolgo all'onorevole Fedriga quasi sorridendo, perché immagino che siano stati toccati dei punti so che sono stati toccati dei punti su cui il suo partito è molto sensibile. Me ne sono segnati 3-4 ascoltando la relazione dell'intervento dell'onorevole De Monte, e sono Mare Nostrum, Dublino 3, la Merkel in senso generale e il discorso della migrazione economica. Per introdurre anche al pubblico le tematiche, sapete che Dublino 3 è il trattato che su cui la Lega si è più volte espressa in maniera molto, molto netta. Ha criticato, per quanto riguarda la Merkel, è stato usato il termine servilismo politico-economico verso la cancelliera, la critica alla come è stata impostata e poi come è stata utilizzata Mare Nostrum, e la migrazione economica, perché anche l'onorevole Fedriga in particolare ha più volte cercato di sottolineare come questa non sia una migrazione di guerra, ma sia un altro tipo di migrazione, perché su questo mi permetto credo di esprimere il pensiero del suo partito. La Lega si è sempre espressa a favore dell'accoglienza verso i profughi di guerra, mentre ha criticato una forma di accoglienza che ritiene troppo aperta verso altre forme di migrazione. Quindi lascio a lei la parola, perché credo siano questi i temi più caldi. Tanto ringrazio ovviamente anche io per l'invito. È sempre interessante approfondire queste tematiche tra visioni diverse, magari un confronto che ogni tanto può trovare anche dei punti in comune, anche se per adesso non ho trovati pochi in comune, però magari andando avanti miglioriamo. Intanto io devo ringraziare la Repubblica Ceca, perché è un paese che sta rispettando Schengen. Schengen prevede che i paesi di confine difendano i confini europei. Chi non lo fa non rispetta Schengen e non rispetta i trattati firmati a livello europeo. In secondo luogo vorrei sottolineare che noi dobbiamo intanto fare una netta distinzione tra quello che è avvenuto nel nostro paese e il tipo di immigrazione che arriva dalle rotte balcaniche. È un'immigrazione totalmente diversa, che arriva da paesi totalmente diversi. Principalmente dalle rotte balcaniche arrivano siriani, qualche afghano e qualche pakistano. Noi invece abbiamo un'immigrazione arrivata tramite il Mediterraneo, e quindi l'operazione Mare Nostrum e successivamente Triton, che invece viene da un'immigrazione prettamente africana. Infatti i dati del Ministero dell'Interno certificano che le domande di richiedenti asilo nel 2014, ultimo dato completo sul quale possiamo analizzarlo con senso critico e anche visione generale, confermano che sono stati in tutto il paese 502 le domande dei siriani che hanno fatto domande in Italia. La prima popolazione che ha fatto richiesta asilo sono stati i nigeriani. Nigeria, che voglio ricordare, non è un paese in guerra, e non è vero che chi scappa dalla Nigeria scappa da Boko Haram, perché sono solamente 3 le regioni dove Boko Haram insiste, in modo drammatico ovviamente. Sono le regioni del nord-est, principalmente la regione di Yobe, sono 36 regioni-stati, 36 gli stati della Nigeria, 3 sono le regioni Yobe in particolar modo. E oltretutto vi dico questo non perché ho vissuto in Nigeria, ma perché ho parlato ovviamente con l'ambasciatore nigeriano. Sono popolazioni oltretutto stanziali che si rifugiano negli altri stati nigeriani limitrofi. Infatti il governo nigeriano non meno di un mese fa ha certificato che ci sono 1,5 milioni di profughi provenienti da questi loro 3 stati negli altri stati della Nigeria stessa. L'immigrazione che sta arrivando in Europa dalla Nigeria viene dal sud della Nigeria, paese ricco di risorse economiche, che ha una crescita del PIL annuo intorno all'8%, per capirci. Qual è il problema quindi di come è stata gestita l'immigrazione e l'immigrazione anche di carattere economico, quindi clandestina nel nostro paese? Il problema è che non sono stati fatti controlli. Infatti l'Europa che tutti richiamano ci rinfaccia questo.
non abbiamo certificato e controllato chi ha messo piede sul territorio nazionale. Secondo problema, noi abbiamo una protezione che non esiste in nessun altro paese al mondo, introdotta nel 2006 dal governo Prodi, che è la protezione di carattere umanitario, che è un'immigrazione talmente labile nei suoi confini che ogni commissione e successivamente qualsiasi tribunale in caso di ricorso può dare in modo assolutamente arbitrario una protezione che, ripeto, non ha nessuno strumento riconosciuto a livello internazionale, perché a livello internazionale sono due le protezioni, quella dello status di rifugiato politico e la protezione sussidiaria. Lo scorso anno 2014 chi ha ricevuto una di queste due protezioni è stato meno del 30% delle persone arrivate in Italia. Terzo problema, non si può pensare di fare una politica di aiuto, protezione doverosa di chi scappa da una guerra aprendo i confini indistintamente. Questo perché crea un danno ovviamente alla popolazione europea, ai paesi europei che non sono in grado di assorbire un tale flusso oltretutto in un periodo così breve. In secondo luogo alle stesse persone che arrivano, perché quando si crea questa confusione, questa mancanza di chiarezza e anche, devo dire, in molti casi anche malaffare nella gestione dell'immigrazione sul territorio nazionale, indistintamente anche la popolazione residente nei nostri paesi non distingue più chi realmente deve essere protetto da chi invece viene in modo clandestino sul territorio nazionale. Questo si chiama dare agli immigrati stessi, anche a chi scappa da una guerra, rendendo meno facile la convivenza con le nostre popolazioni. Terzo fatto, rispetto a quanto sentito, per me è drammatico chi sostiene che serve una sostituzione della popolazione europea perché la popolazione europea sta invecchiando. È drammatico, e uso una parola forte, ma anche estremamente pericoloso, perché i motivi sono due. Uno, mi sembra strano sostenere questa tesi in un momento nel quale nel nostro paese c'è il 40% di disoccupazione giovanile e il 12% di disoccupazione generale. Evidentemente forza lavoro disponibile nel paese c'è. Secondo, se ci sono questi problemi di ringiovanimento della popolazione, bisogna fare politiche per la famiglia, bisogna aiutare i nostri giovani ad avere una famiglia, fare figli e quindi far crescere la popolazione. Non credo che la soluzione sia importare popolazione da altre aree del mondo. La mia preoccupazione invece è che questo serva a creare una manodopera a basso costo, che guardate è quello che ha fatto la Germania. La Germania ha creato i mini jobs, che adesso vengono grande esempio in tutta Europa, semplicemente un lavoro salariato a 500 euro al mese. E allora serve importare popolazione che sia disponibile a fare 500 euro al mese di lavoro. A me non piace questa visione dell'Europa e questa visione del nostro paese. Non credo che la direzione sia quella, io penso che serva la dignità del lavoro, uno stipendio dignitoso, uno possa avere anche la possibilità, ormai fantasmagorica, di comprarsi una casa e non vivere in un monolocale con 6 materassi per terra. È chiaro che in questo modo invece si crea un dumping sociale enorme tra forza lavoro che non può competere con chi invece è disponibile per la situazione drammatica in cui vive, però ad mettersi a disposizione di una situazione di questo tipo. Ultimo, scusate, è stato un po' lungo, Dublino. Per noi, io Dublino rivendico che Dublino 2 è stato firmato da un governo, non da un ministro, perché qualcuno dice l'ha firmato Maroni non era ministro dell'interno, perché magari qualcuno andasse a rivedersi perlomeno gli albi dei governi precedenti, però rivendico che sia stato firmato dal governo italiano. Ma perché? Perché eravamo un paese che difendeva i propri confini e non voleva che i paesi che invece non facevano questo mestiere potessero far passare in giro per tutta l'Europa gli immigrati clandestini, molto semplice. Era una cosa di assoluto buonsenso. È chiaro che la situazione è incambiata, ma è altrettanto chiaro che è più che comprensibile che ci siano dei paesi che non vogliono accettare le quote, quando noi siamo un paese che va con la Marina indistintamente, se sono, ripeto, rifugiati, se scappano da una guerra, se sono immigrati economici, va a prendere e importa immigrazione clandestina sul territorio nazionale. È ovvio che non potranno dire perfetto, dacci di tutto. Oltretutto diciamocelo con dei numeri fallimentari, perché il sistema delle quote prevede che nei prossimi 2 anni verranno ricollocati 40.000 forse rifugiati. Tenete conto che nei 2 anni passati, noi in quelli futuri sono già sbarcati sul territorio nazionale 350.000, compreso quest'anno circa 170.000 lo scorso anno, quest'anno ci aggiriamo intorno a quelle cifre. Se aggiungiamo quelli dei prossimi 2 anni arriviamo circa a 700.000 e neanche io non sono in grado di fare previsioni, sto facendo proprio, scusate, i conti potrebbero aumentare, però vuol dire che meno del 5%.
e anche se si rispettassero e se fossimo contenti di quei 40.000, io ho dei dubbi, vorrebbe dire partenze 150 immigrati al giorno. Tenete conto che sono partiti 19 più 70 da quando è partito, e nel mentre partivano quei 19 ne sono sbarcati 750 a Lampedusa. Allora, o cerchiamo di razionalizzare, dire in modo serio, la politica europea deve essere quella di proteggere chi scappa da una guerra, ma anche difendere i propri confini e portare avanti politiche internazionali che vadano a intervenire nelle aree di conflitto, perché non si può dire fare i buonisti quando c'è da accogliere tutti e dopo invece abbandonare popolazioni come quella siriana al loro destino. Ad Aleppo hanno estirpato i cristiani, diminuendo la popolazione da 150.000 a 50.000 di cristiani, lo dice il vescovo di Aleppo, e l'appello che fa il vescovo di Aleppo non è accogliete tutti d'Europa, ma non fateci stirpare dalla nostra terra, dalle nostre radici, dalle nostre famiglie. Questa è l'unica politica internazionale che si può portare avanti, che l'Europa deve farsi promotrice, altrimenti vuol dire chiudere gli occhi e non risolvere mai il problema. Saluto al volo l'assist dell'onorevole Fedriga, perché so che le radici cristiane sono un tema molto caro all'onorevole Gigli, a cui vorrei anche ci ricordasse un intervento pubblicato ieri sul Messaggero Veneto, in cui salutiamo il direttore Cerno che ci ha appena raggiunto, a proposito appunto del tema dell'immigrazione. Ed anche so che lei è stato più volte molto netto sul tema riguardo anche la posizione del Friuli Venezia Giulia come crocevia d'Europa. Noi in sedi come questa l'abbiamo ricordato sempre come crocevia d'Europa in senso positivo, quindi di culture, di terre, di trasporti, di lingue. In questo caso rischia di diventare una crocevia d'Europa purtroppo in senso negativo, cioè quasi un tappo verso la parte orientale del nostro continente e un tappo verso quell'apertura a cui noi abbiamo sempre auspicato. Quindi, siccome so che questi sono temi per lei cari, se ci espone la sua visione. Io la ringrazio per l'assist in qualche modo che mi ha dato, e so di essere forse controcorrente, ma alcune cose credo che vadano dette. Credo che vadano dette proprio per il rispetto di quelle che lei ha chiamato le radici cristiane dell'Europa, di cui io sono molto fiero, che significano però soprattutto non tradirne l'afflato ideale. Allora, se non vogliamo tradire l'afflato ideale dell'Europa, la prima cosa che dobbiamo dire con molta franchezza è che il fenomeno che abbiamo di fronte, il fenomeno delle migrazioni, è un fenomeno epocale, certamente, ma del quale noi europei siamo, non totalmente certamente, ma in buona parte anche responsabili. Cosa voglio dire? Noi siamo responsabili perché abbiamo portato avanti per anni una politica estera fallimentare che ha visto, diciamo, quasi come obiettivo quello di esportare guerre e di destabilizzare paesi. Quello che abbiamo fatto in Iraq, quello che abbiamo fatto in Siria, che stiamo facendo in Siria, quello che abbiamo fatto in Libia, sono tutte situazioni di conflitto che sono state generate da una scarsa visione, diciamo, e da egoismi e da interessi dell'Europa, di paesi europei, e che hanno portato a far sì, paradossalmente, che in molti di questi paesi prevalesse alla fine il più fondamentalista, diciamo, dei governi che teoricamente erano possibili, le opzioni più settarie e divisive, i conflitti interni più tremendi. Noi siamo responsabili però anche per altri motivi. Siamo responsabili perché abbiamo sostenuto un'industria spesso che ha tratto profitto dalla vendita di armi,
altro motivo di destabilizzazione, e non solo nei paesi che ho citato prima, anche in molti paesi dell'Africa. Siamo responsabili soprattutto perché siamo non i soli certamente, ma corresponsabili di un sistema di ingiustizia planetaria nella distribuzione delle ricchezze che ha creato delle situazioni di tipo neocoloniale, dove anche la politica estera e la politica industriale vengono spesso utilizzate solo per creare situazioni di nuove colonie, e questo ha portato a far sì che interi popoli, i quali ormai hanno accesso magari alla televisione e in parte anche a internet, nel vedere situazioni come quelle dove gran parte della pubblicità va a favore del mangime per i cani o per i gatti, e trovarsi in situazioni poi di fame nei loro paesi o di mancanza di acqua nei loro paesi, hanno visto certamente una spinta interiore a cercare condizioni migliori di vita per i loro figli. Ora, le migrazioni, che sono un fenomeno epocale, vi dicevo prima, non sono, e questo va detto subito, solo un problema di guerre, sono anche un problema di fame, o se volete, anche se non di fame, di ineguale distribuzione delle ricchezze. Questo è, credo, lapaliziano. E accanto a questo il problema demografico. La fisica dice che il vuoto è fatto per essere riempito. Noi abbiamo portato avanti politiche familiari e politiche della natalità che stanno distruggendo, rendendo esangue l'Europa. Allora, di fronte a tutto questo, la risposta non può essere quella dell'Europa fortezza, non può essere quella della costruzione dei muri, perché sarebbe la fine stessa dell'idea dell'Europa, sarebbe la fine stessa dei motivi che ci hanno portato a essere orgogliosi della nostra civiltà e a stare insieme. Credo che le migrazioni appunto non si fermino con i muri, ma si fermino con una politica che è di accoglienza nel breve periodo, ma che deve essere di superamento a lungo termine di quelle condizioni che brevemente ho cercato di descrivere prima, e che o trovano una soluzione oppure noi non potremo fermare. Accadrà, qualcuno l'ha già citato prima, quello che è accaduto alla fine dell'impero romano. I barbari non li fermi sul limes danubiano, arrivano comunque. Allora, o tu hai la forza interiore innanzitutto e politica, direi, per creare un nuovo ordine mondiale, un ordine più positivo, oppure alla fine alcune cose ti travolgono comunque. E poi, accanto a questo, è mancata una risposta che fosse comunque almeno coordinata, cioè una risposta europea. Noi abbiamo proceduto ognuno per conto suo, in ordine sparso, no? In ordine sparso. Il discorso di Dublino, non voglio adesso rinfocolare polemiche su a cosa servisse, ma certamente che era superato. Noi l'abbiamo detto, io mi ricordo la prima interrogazione che ho fatto su questo argomento era inizio di questa legislatura. Ci ha preso in giro tutta l'Europa, perché in quel momento forse faceva comodo scaricare sull'Italia tutta la vicenda dell'attraversamento del Mediterraneo. E io, mi dispiace contraddire l'amico Massimiliano, di Mare Nostrum come operazione sono orgoglioso del nostro Paese. Credo che l'operazione Mare Nostrum sia stato un segnale, un faro alto di civiltà, perché non scordiamocelo, quello che stava accadendo. Uno non si mette per mare d'inverno con mare spesse volte tempestoso se non c'è una spinta vera. Non lo fai per sport tutto questo, se non c'è una spinta vera della paura o della fame. E l'operazione Mare Nostrum è stata in qualche modo però un momento di isolamento grande dell'Italia. E oggi stupisce, se volete, vedere il buonismo, chiamiamolo così, della Merkel, che si sveglia nel momento in cui la cosa comincia a mettersi per mare, non più per mare ma per terra, la migrazione. E tutti quanti osannano quello che noi in fondo stavamo facendo, con la differenza che lo stavamo facendo forse su popolazioni che erano anche più disastrate di quelle che si stanno muovendo, e non stavamo guardando in faccia soltanto appunto se fossero profughi di guerra. Allora, io credo che il punto da cui riprendere
sia proprio quello di immaginare quali possano essere le soluzioni a lungo termine, ma nel frattempo, se non vogliamo che salti l'Europa, dobbiamo fare in modo che con chi ci sta, forse non saremo tutti e 28, ma con chi ci sta sia possibile superare l'idea che ogni nazione possa fare per conto suo e che possano essere eretti dei muri tra uno Stato e l'altro per fermare le migrazioni. Ringrazio l'onorevole Gigli, chiedo ai nostri relatori 1 minuto e mezzo, 2 minuti massimo per il giro e le conclusioni finali. Non vi farò una domanda ma una considerazione finale di cui vi chiederei un commento e la riassumo nelle vostre visioni singole, se così si possono definire a riguardo. Onorevole Fedriga, la Lega ha sempre auspicato un'Europa dei popoli che garantisca, diciamo così, le diversità in un contesto che è sempre stato auspicato federale, ma in cui i popoli mantengano le proprie visioni identitarie. La Repubblica Ceca, e mi rivolgo all'onorevole Dlabajova, ha sempre visto l'Europa come un sogno, essendo uscita dal comunismo e da un ventennio molto difficile, la vedeva come, mi passi la battuta, un bengodi e una grande opportunità da cui fino ad oggi ha saputo trarre anche meritati vantaggi. E l'onorevole De Monte e l'onorevole Gigli, anche riguardo alla loro logica di governo, abbiamo un Presidente che vede nell'Europa un'opportunità e non manca mai di sottolinearlo, ma allo stesso tempo mi ha colpito molto una sua frase riguardo all'ultima finanziaria appena presentata. Ha detto che se non verrà approvata a Bruxelles batterà i pugni sul tavolo veramente questa volta, quindi c'è sì un porsi in maniera doverosamente auspicabile verso questo tipo di Europa, ma anche un difendere i nostri diritti. Quindi queste le vostre visioni. Alla luce di ciò vorrei chiedervi a che punto di strada siamo verso un'Europa che abbiamo cercato di declinare qui più e più volte, ed è stata una volta quella delle euroregioni, una volta quella delle macroregioni. Ha ragione l'onorevole Gigli, secondo me, quando dice che è sempre mancata alla fine una risposta coordinata. Cioè abbiamo domande di vario tipo su vari temi, non siamo mai riusciti a trovare una sintesi. E mi sono venute in mente, ascoltandovi, 2 citazioni, direi, quella famosa di Kissinger per chiamare l'Europa che numero devo fare, e ricordando Schuman il 9 maggio, la festa, quella che viene definita la festa dell'Europa, si festeggiava un trattato di cooperazione economica che auspicava ad un'unità federale. In questo caso stiamo vacillando in entrambi i campi, quindi io mi fermo qui e vi ringrazio in anticipo per non rubare tempo poi alla chiacchierata tra il direttore Cerno e l'ambasciatore Zanier, e chiedo a voi un commento a riguardo. Grazie. Grazie, ok, sarò molto breve. Io penso che la discussione tra di noi ha fatto vedere quello che purtroppo io ho accennato all'inizio, la comunicazione, perché se continuiamo ad accusarci a vicenda, se continuiamo a mettere sul piatto tutte le nostre varie posizioni, visioni, non riusciamo mai a trovare una conclusione. Secondo me è proprio il momento dove noi politici dobbiamo cercare una soluzione pragmatica e non dire di chi è stata la colpa. Sappiamo tutti che ci siamo addormentati. Io sono la prima a dire che l'Italia è stata abbandonata, è stata lasciata da sola per tanto tempo. Quindi, e dall'altra parte io chiedo di non essere mai più chiamata come una che non è solidale con l'Europa, come una che è dell'Europa dell'Est e come una che non sa ritornare all'Europa quello che l'Europa le ha dato, perché penso che questo non è proprio il caso. Voi siete in politica da molto più tempo di me, quindi è difficile dare qualche consiglio, ma forse per questo posso permetterlo. Lei, onorevole Gigli, dice che lei è controcorrente. Secondo me non c'è una corrente in questa cosa, non è una cosa bianco-nera, non ci può essere una corrente nella situazione in cui ci troviamo oggi. La politica è un'arte del pratico, non è una filosofia, quindi noi dobbiamo trovare adesso soluzioni pratiche e pragmatiche e dobbiamo creare un'opinione pubblica favorevole all'Europa, più vicina all'Europa,
questo è il nostro compito adesso più importante, proprio per dare di nuovo la fiducia dei nostri cittadini verso l'Europa. L'ultima cosa che dico, che è una frase di un scrittore italiano, che non nomino ma mi sembra molto corretto in questa situazione, è quello che dobbiamo fare in Europa: dobbiamo sistemare tanti nostri problemi interni europei, perché se la pace non è dentro di te non ci sarà mai da nessun'altra parte del mondo. Grazie. Grazie Martina. L'onorevole Federica. Io vado direttamente sulla domanda che hai fatto. Penso che il modello europeo che abbiamo visto fino adesso stia risultando fallimentare per dare risposte ai cittadini dell'Europa stessa. Bisogna avere il coraggio di rivoluzionare l'Europa, facendo finalmente diventare le istituzioni europee istituzioni democraticamente elette e legittimate dai cittadini, perché questo comporta successivamente che i leader europei e soprattutto chi governa e decide le politiche europee debbano iniziare a rispondere alle esigenze dei cittadini, cosa che adesso purtroppo non vedo sta avvenendo. A me la cosa che sorprende in modo incredibile, probabilmente perché non sono un fine economista, però che l'Europa ha dato sempre condizioni molto stringenti, per esempio per quanto riguarda lo sforamento del rapporto debito-PIL, e non ha mai dato una condizione così stringente sulla percentuale di disoccupazione nei singoli paesi. Allora qual è l'Europa che vogliamo? L'Europa che al primo punto all'ordine del giorno dice che ci deve essere impresa, che all'impresa deve essere data capacità di lavorare e il cittadino ha diritto ad avere un lavoro, ha diritto ad avere un futuro, ha diritto ad avere un reddito, una vita dignitosa. L'Europa che ci dice se forse ci fa l'apertura di 1 miliardo, 2 miliardi, 1% del PIL, che poi si tramuta in debito pubblico, ma lasciamo perdere questo discorso, se siamo bravi a fare un determinato compito. Io non voglio questo modello europeo, non è un modello europeo che mi piace, come diceva giustamente Edoardo, l'Europa dei popoli, ma deve essere governata da chi a quei popoli risponde, non a chi risponde a logiche che sono estranee all'interesse della gente. Penso che la politica in generale, non solo in Europa, deve essere mirata a quello, rispondere alle esigenze della gente, non rispondere a piccoli interessi particolari che di solito magari contrastano con quello generale. Grazie mille. Grazie all'onorevole Fedriga, la parola all'onorevole De Monte. Io partirei innanzitutto visto che è stato citato Renzi, effettivamente il suo atteggiamento è questo, è stato questo anche durante il semestre di presidenza italiana, che anche se di inizio legislatura, quindi ha potuto coprire solo in parte la coincidenza temporale dell'inizio della nuova commissione, ha ottenuto dei risultati. Tra questi aver posto il tema dell'immigrazione, dell'agenda europea della migrazione, ma anche il tema economico della flessibilità, quindi avere oggi una comunicazione sulla flessibilità che riconosca delle possibilità di sforamento, comunque di maggiore possibilità di spesa nel caso in cui si facciano delle riforme o tenendo conto di una particolare congiuntura economica, è stato secondo me una strategia intelligente, perché arrivare subito a un risultato nel superamento del patto era obiettivamente poco praticabile. Secondariamente dico, siamo indubbiamente in una fase di bivio. La mia sensazione è anche rispetto alla precedente legislatura e all'inizio di questa legislatura ci sia meno fiducia rispetto all'Europa declinata nelle sue istituzioni a dare delle risposte. Certo, possiamo continuare a dire che possiamo uscire dall'euro, che possiamo uscire dall'Unione Europea, ma penso che questo ci ridurrebbe semplicemente ad un ambito circoscritto e con poca possibilità anche di contrattazione. Il nostro continente è di circa 500 milioni di abitanti, se ci raffrontiamo soltanto con l'economia
della Cina ci rendiamo conto che non siamo assolutamente competitivi. Tra l'altro si sta aprendo anche il tema del riconoscimento dell'economia di mercato della Cina, che è un fatto abbastanza contestato, ma oggi c'è un ambito ovviamente globale fatto di trattati, di accordi commerciali in cui noi dobbiamo avere una certa massa critica anche economica e di popolazione per poter dire la nostra. Allora, dove vogliamo andare? Certamente verso un rafforzamento delle istituzioni che possano bilanciare, secondo me, quello dello strapotere del Consiglio che oltre a non essere così trasparente è anche eccessivamente incisivo. Quello che poi noi singolarmente possiamo fare è lavorare sulle singole politiche. Io ad esempio, e qui concludo, sono relatore del provvedimento del rapporto di iniziativa sul futuro del turismo in Europa, ovviamente raffrontato al mondo, e qui ringrazio anche Martina perché, pur non essendo parte della nostra commissione, è molto attiva anche in questo settore. Ecco, se noi non vediamo l'Europa come un nemico ma come un'opportunità, penso che possiamo ottenere anche dei risultati che in termini di economia, insomma, il turismo è la terza a livello europeo, quindi non proprio trascurabile. Secondariamente si sta lavorando anche su un ampliamento delle possibilità di rilascio dei visti, perché quantificato in euro significa nell'arco temporale di 5 anni 130 miliardi di euro di aumento del PIL, e questo significa aumento della famosa occupazione femminile e giovanile alla quale tutti noi puntiamo, e quindi penso che attraverso delle azioni molto precise e tenuto conto anche di quelle che è la domanda globale, penso che l'Europa possa dire la sua in termini finalmente positivi, oltre al fatto finalmente, come spero, di riuscire anche a dare delle risposte in materia di migrazione e di richiesta d'asilo. Grazie. Ringrazio l'onorevole De Monte e le conclusioni dell'onorevole Gigli. Devo dire che una volta tanto sono perfettamente d'accordo con l'amico Massimiliano. E quello che ha detto questa volta mi convince più di quello che ha detto la volta precedente, molto di più di quello che ha detto la volta precedente. Quindi la sintesi l'abbiamo trovata alla fine? No, io credo che la sintesi sia appunto la dimensione politica dell'Europa, cioè oggi l'Europa, a mio modesto parere, è un enorme bivio. Un bivio che, se volete, è semplificato in maniera drammatica, oltre che dalla vicenda delle migrazioni di cui abbiamo appena finito di parlare, anche da quello che sta accadendo in termini di scollamento sulla difesa, con la Francia che va da sola in Siria, no? Oppure da quello che sta accadendo in politica estera più in generale, dove voglio dire, soltanto la perfidia di Matteo Renzi poteva riuscire a nominare e a preferire, diciamo, la Mogherini su un ruolo che in realtà non ha nessun potere rispetto a mettere Enrico Letta a fare il Presidente del Consiglio, insomma, europeo. Credo che questa sia stata, diciamo, una scelta significativa in termini purtroppo di paralisi della politica estera europea. Allora, il bivio qual è? Noi dobbiamo decidere una volta per tutte se vogliamo essere l'Europa degli egoismi, quindi un'Europa che rimane banca e fortezza, no? Banca e fortezza, oppure se vogliamo essere l'Europa appunto dei popoli, l'Europa degli ideali, l'Europa della politica nel senso migliore del termine, cioè quella in cui chi deve governare questa entità, che richiede per forza delle cessioni di sovranità, è però sottoposto a quella che gli anglosassoni chiamano accountability, cioè un processo di responsabilità rispetto a chi ti ha nominato, perché oggi di fatto noi abbiamo creato un'enorme sovrastruttura nella quale nessuno risponde più a niente. Se andiamo avanti per questa strada, io credo che il processo di disgregazione dell'Europa sarà inevitabile, e in questo senso penso che la vicenda migrazioni possa essere una cartina di tornasole, cioè un momento di crisi tale che ci porterà a reinterrogarci effettivamente e a decidere qual è la nostra opportunità per il futuro. Grazie.
Ringrazio molto i nostri relatori, l'onorevole Dlabajova, l'onorevole Federica, l'onorevole Gigli e l'onorevole De Monte. Invito qui sul palco Sua Eccellenza l'ambasciatore Zanier, il segretario generale dell'OSCE e nostro gradito ospite a questo 11° forum mitteleuropeo dell'Euroregione Aquileiese, che avrà una chiacchierata con il direttore del Messaggero Veneto, Tommaso Cerno, che ringraziamo per la presenza. Buongiorno a tutti, io ho ascoltato le cose che sono state dette, volevo partire da qui, in questo dialogo che non vede i giornali come dire in grado di dare tutte le spiegazioni che servono, no? La gente si informa attraverso i giornali e i giornali stanno cercando di capire, i giornalisti, gli inviati nei vari luoghi di questa crisi che è una crisi inedita per certi aspetti nella sua complessità, e hanno bisogno di interlocuzione sempre più alta. In Italia la politica, abbiamo sentito, ci dà una visione, ci dà varie visioni, però la sensazione che ho io, volevo partire da qui, è che se tutto quello che è stato detto finora è vero, in qualche modo questa migrazione, che non sorprende chi ha una visione planetaria di ciò che avviene, magari sorprende chi guarda fuori casa sua e improvvisamente vede cambiare uno scenario, va ringraziata da un certo punto di vista, perché se si è ricominciato a parlare di Europa e quindi della sua prospettiva, di che cosa deve diventare, dell'Europa rispetto alle nazioni e alle regioni che la compongono, al suo progetto di allargamento e al senso, all'anima che deve darsi, è grazie a questa emergenza che ha visto gli Stati che fino a pochi mesi fa parlavano d'altro, e ognuno secondo una sua dimensione e prospettiva, parlare finalmente di un tema comune. Quindi in questo senso la prima domanda che le faccio è possibile che noi stiamo assistendo a un momento dove questa emergenza è anche la rifondazione dell'Europa, e questo senso di crisi dell'istituzione europea che noi vediamo non è altro che l'epifenomeno di una rinascita che lentamente sta avvenendo su un dato politico, cioè la necessità di trovare un insieme e una prospettiva comune per affrontare qualche cosa che è più grande di noi e che vede per la prima volta dopo la guerra l'Europa messa, come dire, alla prova su un grande tema planetario, come grande continente, come grande luogo del mondo che è modello e deve in qualche modo essere modello nuovo. Ma indubbiamente l'Europa è messa alla prova da quello che vediamo in questi giorni e in questi momenti. E questa è una sfida alla solidità di quello che abbiamo costruito, ma è anche una sfida politicamente alla visione. Come l'Europa risponde e come la risposta può favorire un'evoluzione delle istituzioni che consenta alla comunità dei paesi europei di in qualche modo gestire in maniera positiva questo fenomeno. Io lo diceva il dottor Pedizio, vengo da Amman, dove abbiamo parlato di migrazione, c'era tra l'altro anche il ministro Gentiloni, abbiamo parlato di migrazione con una serie di paesi arabi del Medio Oriente, che sono perplessi nel vedere il dibattito sulle quote a distanza, ed è l'immagine che l'Europa dà di sé attraverso questo dibattito, devo dire, non è un'immagine veramente lusinghiera, perché l'emergenza viene ridotta in un certo senso alla questione della gestione degli oneri che questo fenomeno comporta per i vari paesi, mentre è necessaria una visione più ampia. Questo è anche strettamente collegato al discorso che veniva fatto prima in fondo in questo convegno si parla di geopolitica, stiamo vedendo un riemergere della geopolitica e questo lo si vede anche in questo dibattito, l'Europa divisa su un dibattito che è abbastanza limitato in fondo, anche se è limitato alla gestione dell'urgenza.
Dalle discussioni che stiamo cominciando ad avere emerge con chiarezza, direi, l'esigenza di capire meglio quali sono le cause profonde di questo. Prima di tutto occorre probabilmente cambiare anche la narrativa sulle migrazioni. Siamo tutti in qualche modo condizionati dal fatto che in questi mesi il fenomeno migrazione ha preso dimensioni di un esodo e quindi in qualche modo vediamo o focalizziamo questa angolatura, come gestire questo enorme flusso di persone. In realtà se facciamo un passo indietro, le migrazioni storicamente ci sono sempre state, ci sono stati dei momenti in cui sono state più massicce. L'Italia è un paese in cui abbiamo avuto ondate di migranti verso altri continenti. Gli Stati Uniti hanno avuto migrazione e ci sono, parlavo col direttore generale dell'organizzazione per le migrazioni, l'IOM, International Organization of Migration, che mi diceva l'Europa sta reagendo in maniera spropositata a questo fenomeno, che è un fenomeno in realtà planetario. Noi abbiamo movimenti migratori di massa in Asia, in altre regioni africane, in America Latina, eccetera, e non si parla, i numeri sono molto elevati, ma non si parla, non è vissuta in maniera drammatica come è vissuta l'Europa. Quindi questo, come dico, bisogna ritornare ad analizzare il fenomeno. Ci sono tutta una serie di elementi, questo anche rende molto complesso il dibattito. C'è un elemento del crimine organizzato che è importante. I trafficanti di esseri umani che spingono anche per questo, gli insuccessi nella gestione dei conflitti, alcuni li possono definire, come sono stati definiti, errori di politica estera se vogliamo, ma situazioni come l'Iraq, come la Siria eccetera, ovviamente creano condizioni per questo. La Turchia da anni si stava lamentando con l'Unione Europea perché era stata lasciata sola nella gestione dei campi profughi al confine. Improvvisamente la cosa, quando ha toccato l'Europa direttamente, è stata scoperta. Io ne ho parlato a Vienna un paio d'anni fa già e gli europei stessi dicevano non mettiamo queste cose sul tavolo, ne parliamo bilateralmente con la Turchia e nulla è successo. Quindi affrontare un pochino le cause lontane, il problema di fondo, il problema di sviluppo, differenziali di sviluppo economico, e quindi ovviamente c'è sempre un fattore di attrazione dei movimenti di popolazione verso le zone più sviluppate. Ecco, la Germania in Europa poi è il simbolo anche di questo elemento. Quindi sono tutte questioni che vanno messe a fattore. Ci vuole un elemento di gestione anche di questi flussi, ovviamente, è giusto che ci sia anche questo dibattito, ma un dibattito che non può monopolizzare tutto il discorso. L'Unione Europea, e questo è l'altro elemento che è uscito dal dibattito, questa discussione sul Consiglio rispetto alla Commissione o al Parlamento, più geopolitica significa più Consiglio, significa più metodo intergovernativo rispetto al metodo comunitario, quindi stiamo vedendo un'evoluzione dell'Europa in direzione dell'intergovernativo e quindi del negoziato tra paesi, col rischio di vedere emergere differenze di gestione, differenze anche nella interpretazione stessa su che cosa deve essere, cosa deve diventare l'Unione Europea. Ed è un dibattito non nuovo, perché è un dibattito che già, cioè la geopolitica all'interno dell'Unione Europea è arrivata prima della questione delle migrazioni. Basti vedere il dibattito sulla Russia, sull'Ucraina per esempio, dove diversi paesi hanno sensibilità diverse e dove l'Unione fatica in quanto tale. Ovviamente le sanzioni sono l'aspetto più visibile della solidarietà e della visione comune europea rispetto alla Russia. Però nel fondo ci sono grosse divisioni che a fatica in qualche modo vengono nascoste. Quindi questa è la sfida per l'Unione Europea, riuscire a superare questo sulla base di una visione di lungo termine all'interno della quale ci sia anche il dibattito sulla Ecco, tra le difficoltà oggettive che la politica ha oggi in Europa e in Italia, guardandola dal punto di vista dell'Italia, di essere creduta nel momento in cui
non sposa soltanto l'allarme generale e l'idea di mobilitarsi in maniera a volte rocambolesca per salvare da un pericolo il cittadino in difficoltà, è il fatto che l'Europa, prima di affrontare questa emergenza, evidentemente non è riuscita a dare una risposta nell'integrazione economica, nello sviluppo parallelo dei paesi che avevano velocità diverse, nel portare la qualità della vita dei cittadini a un livello sufficiente per poter poi chiedere loro il sacrificio anche solo di immagine, di modificazione di un ambiente. Quindi noi abbiamo un problema doppio, no? Il problema è che l'Europa deve riuscire in un momento di crisi economica così forte a far capire che noi siamo un paese ricco, forse il più ricco del mondo come continente, la nostra moneta è la più forte del mondo, quel corridoio è l'unico corridoio di salvezza rispetto a persone che hanno visto mutare il loro tenore di vita all'indietro, che hanno visto perdere la garanzia di futuro, la speranza di crescita di padre in figlio che negli ultimi 4 decenni, 5 decenni aveva connotato l'Europa intera, pur in maniera differente. Quindi in qualche modo dava l'idea di essere in un luogo forte che poteva anche affrontare emergenze per altre. Ecco, in un momento di crisi di questo tipo e con questa spinta, come dire, intergovernativa e quindi non assembleare, non di un'Europa politica nel senso di votare qualcuno che decide per tutti, ma anzi di votare a propria garanzia un governo quasi sindacale rispetto alle tematiche europee che poi contratta per non pagare più degli altri. Questa visione di crisi anche politica si scontra, e qui vengo anche al Friuli Venezia Giulia come luogo d'osservazione, no? Questa terra italiana, mitteleuropea, cioè italiana nel senso dentro la Repubblica Italiana, mitteleuropea dentro questa immagine di Europa che Petiziol tante volte ci ha raccontato con grande raffinatezza. Ecco, noi abbiamo visto Prodi, commissario Presidente della Commissione Europea, venire a Gorizia ad abbattere quell'ultimo muro, e io ricordo, ero lì, le immagini, l'emozione di attraversare una piazza e essere in un altro paese, quei momenti non abbiamo fatto in tempo a digerirli e vediamo ergersi di nuovo quei muri. Abbiamo una cronaca che ogni giorno ci dice che il Viminale mette a disposizione nuove forze di polizia, o dice di metterle, trattandosi del nostro Ministero dell'Interno, comunque in qualche modo le indica, a presidiare quei confini che per noi non esistevano più. Noi abbiamo visto abbattere quelle garizze, abbiamo superato emotivamente quella frontiera con enorme difficoltà, noi che l'abbiamo vista lì, il patto di Varsavia, ci si smontava la macchina per andare a comprare la carne, ma poi si era amici del vicino dall'altra parte. Una situazione così complessa adesso si alza, perché c'è una coincidenza in questa crisi, e cioè che l'allargamento dell'Europa per ragioni, come dire, geografiche avviene da quella parte. Cioè immaginiamoci un'Europa ribaltata dove l'allargamento avvenisse a occidente perché il continente continua di là e il confine dell'Europa dell'Est fosse presidiato dai francesi o dai tedeschi. Avremmo una situazione probabilmente completamente diversa di percezione. Cioè quello che le voglio chiedere è: come facciamo noi, confinanti con la Slovenia, vicinissimi alla Croazia, che sono paesi appena entrati nell'Unione, che hanno dimensioni e quindi risorse piccole, hanno un peso minore di paesi come il nostro, come la Germania, come la Francia dentro quel tavolo, a cui però noi affidiamo completamente, per ragioni di organizzazione dell'Unione Europea, il controllo e le valutazioni sui comportamenti da tenere al confine non più della Croazia o della Slovenia, ma dell'intero continente europeo. Cioè come possiamo in questa trattativa intergovernativa dare aiuto e dare indicazione a questi paesi europei perché le politiche che mettono in pratica, penso all'Ungheria, alla Croazia, al gioco dei muri che si alzano e che si chiudono, quasi ad attrarre l'attenzione di Bruxelles su quel luogo, su quella problematica, per poter far sì che loro siano in grado di attuare con il nostro aiuto le politiche che l'Europa decide, e non le politiche che vengono decise sul momento, magari in improbabili vertici tra prefetti di paesi confinanti, come se il problema di questa migrazione fosse chi c'è in quel momento in quel confine e non che cosa sta avvenendo per il futuro dell'intero continente. Quali sono le organizzazioni internazionali che possono favorire questo tipo di sviluppo del dibattito interno, che invece oggi sembra
come lei proprio ha descritto perfettamente, un tavolo di contrattazione, quasi un bazar. Io ti do, tu mi prendi, io chiudo qui, tu apri lì, loro vanno lì, perché questa è la sensazione che abbiamo. Purtroppo non ho buone notizie da darle su questo fronte, perché l'Europa si è costruita in una fase storica diversa, la sicurezza è cambiata oggi. Io non voglio adesso dire che il problema della migrazione è un problema di sicurezza per noi, però c'è anche un aspetto di sicurezza che non può venire ignorato, soprattutto quando vediamo che l'impatto è così massiccio. Come dico, va gestito e va guardato in maniera molto più ampia, però c'è indubbiamente anche questo aspetto. L'Europa è stata costruita in una fase in cui la visione di sicurezza e dei problemi di sicurezza era diversa. Non avevamo il problema dei foreign fighters e il problema delle differenze culturali e religiose all'interno delle nostre società, con la potenziale instabilità che questo può determinare, i problemi delle marginalizzazioni, eccetera. Guardavamo come paesi europei, adesso non parlo assolutamente come segretario generale dell'OSCE, ma come paesi europei guardavamo l'ampliamento di un'area di stabilità, di un'area di cooperazione in maniera diversa, e non ci siamo mai preparati per la gestione, anche operando su Schengen, per la gestione di problemi acuti di sicurezza alle frontiere esterne di questo spazio. L'Unione Europea non ha sviluppato strumenti comuni di intervento per la gestione delle crisi su queste frontiere. Quindi perché mancava nella logica che prevaleva nel momento in cui queste politiche sono state poi attuate, mancava la percezione che la situazione potesse cambiare e si potesse avere bisogno di strumenti di quel genere. Quindi il risultato è che ci troviamo, avendo delegato ai paesi che hanno le frontiere esterne, lo spazio non Unione Europea o non Schengen, avendo delegato a loro la responsabilità della gestione delle frontiere in maniera comune, l'Unione Europea non li ha attrezzati e non ha creato nessun meccanismo di rinforzo a questi paesi per la gestione della crisi acuta. Questo ha creato poi contraccolpo il fatto che questi paesi si sono trovati a un certo punto non assistiti, si sono trovati nell'esigenza di dover decidere autonomamente in che direzione andare. Si è vista l'Ungheria col muro, si è vista la Croazia che ha avuto una crisi profonda nei suoi rapporti con la Serbia. Tra l'altro c'è un problema anche l'Unione Europea di insufficiente, se posso dire, responsabilità. Spero che di non venire frainteso su questo, ma Dacic, io stavo con Dacic a Varsavia, vice primo ministro degli esteri serbo, a Varsavia meno di un mese fa, all'apertura della nostra conferenza annuale sui diritti umani, e c'era la conferenza stampa alla fine, e lui in conferenza stampa ha parlato solo di migrazione, accusando l'Unione Europea di non aiutare la Serbia a gestire i flussi migratori. Noi abbiamo ogni giorno 5, 10, 15.000 persone alle frontiere che passano e vogliono andare verso l'Europa. Come le gestiamo? Possiamo discutere l'Unione Europea? Dice no, i ministri dell'Unione Europea si riuniscono a Bruxelles, neanche mi invitano per parlarne assieme. È un problema che riguarda l'Unione Europea, vogliamo discuterne assieme, e secondo me ha ragione. L'Unione Europea non ha nemmeno fatto questo sforzo, la Macedonia poi ha avuto problemi. Quindi tutto si è scaricato sulla Croazia, quando l'Ungheria è riuscita poi in qualche modo, Croazia che ha avuto grossi problemi con la Serbia e alla fine ha aperto, e adesso vediamo la Slovenia. Questo non è ovviamente una situazione ideale, e gli incontri dei prefetti sono un surrogato, ma sono un surrogato che purtroppo non sarà sufficiente a fornire delle risposte. Quindi ancora una volta bisogna tornare a Bruxelles
e dall'altro lato dove poi vediamo che poi sono iniziative nazionali dei grandi paesi che sono quelle che prevalgono, e dall'altro lato continuiamo a gestire queste cose sulla base gli obblighi internazionali che abbiamo, ma in maniera superficiale, senza l'analisi approfondita del problema. Quindi quello che serve è in realtà un dibattito serio su come assistere questi paesi a Bruxelles, e questo francamente non lo vedo partire seriamente. E il Friuli dovrebbe, se proprio come friulano il Consiglio dovrebbe spingere perché questo tipo di dibattito abbia luogo. L'Italia in effetti ha sempre spinto in questa direzione, purtroppo avete incontrato come italiani resistenze a sviluppare in maniera più organica, più articolata queste politiche, ma di cui a mio giudizio c'è bisogno. Il problema poi sarà la frammentazione all'interno del Consiglio, e quindi vedere se si riesce poi in qualche modo perché ovviamente si tratta di come dire, non solo di strumenti tecnici per il rafforzamento della gestione delle frontiere, ma anche la politica poi, come andare avanti, anche perché questi adesso forse con l'inverno si calmeranno un pochino i flussi, ma è ovvio che questo fenomeno permarrà nel tempo. E quindi bisogna prepararsi anche alla gestione a lungo termine di questi fenomeni. È per questo che bisogna uscire a combattere anche i circoli di criminalità organizzata, i trafficanti, eccetera, e intervenire e lavorare di più con i paesi di origine dei flussi. Questo è anche dove l'Unione Europea, ma dove anche l'OSCE, perché anche nell'OSCE, anche per dire un pochino nelle mie cose, abbiamo tutta una serie di politiche, lotta contro il terrorismo, gestione delle frontiere, e qui includendo anche i paesi non Unione Europea ovviamente, lotta contro il traffico degli esseri umani, dove possiamo fare una serie di cose, includendo anche paesi mediterranei e mediorientali, e l'Unione Europea adesso sarà un vertice a Malta con l'Unione Africana dove si parlerà di questo, e queste sono le mosse giuste, queste sono le cose che vanno fatte, ma che non servono a risolvere purtroppo il problema della Slovenia oggi, di domani. Infatti io volevo arrivare agli accordi di Minsk e chiederle se a distanza di circa un anno si può dire che stanno funzionando o no, se Minsk sta funzionando oppure no. Ma l'attuazione, diciamo che abbiamo avuto dei progressi notevoli rispetto a un anno fa. Intanto abbiamo un cessate il fuoco che funziona, ormai sono più di un mese e mezzo che si spara abbastanza poco, c'è qualche sporadica violazione. Noi siamo come comunità internazionale, al di là di quello che fa l'OSCE, ma insomma siamo riusciti a mettere adesso un numero direi rilevante di persone sul terreno, di osservatori sul terreno, e questo aiuta a scoraggiare le violazioni, anche perché ci riferiamo immediatamente su chi viola cosa, eccetera, e quindi puntiamo anche il dito contro l'una o l'altra parte. Ci sono stati dei progressi nel ritiro delle armi pesanti, in maniera che avrebbe potuto essere più trasparente, un pochino più cooperativa. C'è un grosso livello di sfiducia tra le parti, per cui dobbiamo continuare a impegnarci per cercare di incoraggiare queste mosse distensive. Comunque sul terreno la situazione, io stesso ero a Mariupol 3 settimane fa e ho visto che la situazione è in questo momento abbastanza calma, e quindi la vita riprende nelle città in maniera, piano piano si normalizza. La grande sfida sarà quella adesso di attivare o di arrivare alla definizione o all'attuazione degli accordi politici per quello che riguarda la decentralizzazione e quindi lo stato futuro di questi territori, e le elezioni. Sulle elezioni già c'è stato progresso perché i separatisti hanno rinunciato, le avevano annunciate per questo mese, hanno rinunciato a farle, adesso si terranno a febbraio. Questo dà tempo per discutere anche un pochino
l'organizzazione, il monitoraggio, perché poi andremo lì a monitorarle, e quindi la legittimità delle persone che saranno elette anche rispetto a Kiev verrà assicurata se queste elezioni saranno condotte in maniera che Kiev definisca in linea con la propria legislazione. E quindi diciamo che c'è una buona chance a questo punto per una normalizzazione delle cose. Rimane sempre, e noi siamo preoccupati perché siamo schierati molto sulla linea di contatto tra i due schieramenti, e c'è sempre il rischio di una deriva verso queste situazioni che abbiamo in altre zone dell'area OSCE, in Transnistria o in Abkhazia, di conflitto congelato. E quindi ed è su questo direi che il governo di Kiev lavora per concordare termini per la decentralizzazione dello statuto delle province che siano accettabili e che quindi consentano di superare anche questo rischio del congelamento. Le ho fatto questa domanda sull'Ucraina perché nella percezione generale europea tutti questi conflitti, tutto ciò che stava avvenendo in qualche modo viene visto nel suo insieme come una situazione di disequilibrio che rende ancora più difficile immaginare la soluzione europea alle problematiche che direttamente vengono a contatto con i cittadini. Quindi l'idea che invece questo tipo di lavoro porti con l'interesse dei due soggetti in qualche modo in tensione verso una visione più comune e verso un equilibrio che rende l'Europa più solida, aumenta l'impressione intanto che gli strumenti internazionali abbiano un'efficacia molto più di quello che hanno gli strumenti nazionali, che è un elemento culturale fondamentale per passare dall'Europa delle nazioni a una grande area dove ovviamente gli stati contribuiscono con la legislazione, con la loro visione, però a un progetto che diventa sempre più comune, e dall'altra essere uniti nel fronteggiare un pericolo. Le faccio un'ultima domanda. Prima abbiamo parlato della componente religiosa che torna pesantemente sia nei fatti sia nell'immaginario del nostro pericolo, perché noi, così descrivendola in maniera narrativa, abbiamo l'idea di una migrazione di dimensione biblica, anche se in qualche modo è un termine generico, però quando qualcosa è più grande di quello che tu umanamente sei in grado di contenere, biblico va bene, Gigli ci consente l'utilizzo di questa parola, nel senso di qualche cosa per cui serve un intervento più grande. E dall'altra parte abbiamo improvvisamente la percezione invece della componente coranica e non biblica di questo pericolo, e quindi noi di fronte all'ISIS, che è un altro fenomeno nuovissimo, cioè completamente ancora da comprendere secondo me fino in fondo, do solo un elemento. Io sono rimasto colpito in maniera davvero profonda dalle immagini, dalle prime immagini delle decapitazioni mandate in diretta planetaria, sia ovviamente per l'aspetto macabro, terrificante di questo gesto, ma per un altro elemento. Cioè, nelle guerre che noi abbiamo studiato, almeno io vissute non ne ho vissuto un po', la guerra nei Balcani, si può dire vissuta non direttamente, comunque da testimone vicino, però le altre le ho studiate. Nell'Occidente, anche se andiamo molto indietro, una nostra componente culturale che ha unito anche i nemici è stata il rispetto sacro dell'ostaggio. Cioè, in una guerra uno ostaggio sa di essere salvo, cioè sa di essere prigioniero ma di essere salvo. Nel momento in cui tu ti scontri con qualcuno che ribalta completamente questo tuo dato culturale e l'ostaggio diventa l'arma, esattamente l'opposto della tua cultura, e viene esibito, la sua morte viene esibita come arma contro di te, toccando il profondo di una nostra tradizione anche bellica, ribaltandolo, è un alfabeto che non comprendiamo. Ci fa più paura quel gesto che avviene di tutte le bombe che uno ti può minacciare addosso. E allora questo senso di pericolo culturale, cioè di necessità che l'Europa improvvisamente rifletta su che cosa sta succedendo e trovi dentro di sé la forza per rispondere, in nome di qualcosa,
mi sembra molto più complesso che non dire schieriamo navi, aerei, quelli ce li abbiamo, con o senza gli americani. Ecco, che cosa può fare oggi l'Europa che rischia di dividersi invece al suo interno? L'abbiamo visto col caso di Charlie Hebdo, sul tema la laicità, la cristianità. Cioè, cosa può fare oggi l'Europa per non fare l'errore di fronte a questo pericolo nazista, io lo definisco, nel senso che ha un'altra caratteristica tragicamente uguale al nazismo, è tutto scritto. Loro ci hanno detto, come Hitler ci aveva codificato, esattamente come vogliono sviluppare il progetto di odio nei nostri confronti. E come avvenne col nazismo, tutti leggevano e nessuno ci credeva, fino a quando nel 1945 è successo esattamente quello che era stato scritto. E noi sembriamo, da occidentali, dare sempre l'idea che noi comunque alla fine controlliamo tutto, che alla fine non è proprio così, che alla fine sì lo dicono ma non lo fanno. Ecco, cosa possiamo fare davvero per avere piena coscienza, ognuno dentro la sua visione dell'Europa, più cristiana, più laica, più voltairiana, più da rivoluzione francese, più Metternich, tutto quello che vogliamo, ma comune sul tema della necessità di una difesa seria e culturalmente diffusa in Europa, in modo che la gente sappia di che cosa stiamo parlando, per non trovarci a litigare tra di noi mentre qualcuno ci assale. La risposta è molto difficile ovviamente, ma la risposta a mio giudizio è quella di lavorare con le forze dell'Islam moderato. Gli arabi, i rappresentanti di molti paesi arabi vi dicono che le prime vittime, le più numerose vittime di questi terroristi, di questi estremisti sono arabi moderati che vengono, ovviamente noi vediamo il cristiano, sentiamo le cifre di cristiani in Siria e ovviamente dobbiamo intervenire, ovviamente dobbiamo, però dobbiamo evitare che questo tipo di comportamento poi porti a una collisione tra mondo cristiano e mondo islamico. E ci sono forze molto potenti nel mondo islamico, direi il mondo islamico è generalmente moderato, ma ci sono radicali, ci sono componenti radicali. La governance nel mondo islamico poi è estremamente complicata, estremamente problematica, quindi non c'è un interlocutore con il quale si può lavorare, quindi bisogna lavorare con i governi e assieme ai governi cercare di affrontare questo problema. Una piccola cosa che abbiamo fatto all'OSCE è quella di lanciare una campagna che abbiamo chiamato Building Bridges e lavorando contro la condanna all'estremismo violento e al radicalismo, campagna che lanciamo anche nei paesi arabi. Essenzialmente i governi ci dicono che loro stessi vedono l'ISIS come una degenerazione della loro religione a fini terroristici. E ci dicono questi non sono estremisti religiosi, sono terroristi che si richiamano alla religione per giustificare le loro azioni terroristiche. Non è una degenerazione di un movimento religioso, è uno sfruttamento della religione da parte di movimenti di radicali e terroristi. E quindi bisogna lavorare contro questi, bisogna marginalizzarli e bisogna creare delle coalizioni per quindi senz'altro lavorando più strettamente con le forze islamiche moderate si possono ottenere molti risultati molto migliori rispetto a quelli dell'intervento diretto, perché poi veniamo rappresentati come i nuovi crociati o quello che è, e quindi crediamo anche di peggiorare la situazione. Io ho avuto l'impressione che anche l'ISIS e le forze radicali dell'Islam abbiano questa paura nel momento in cui hanno proprio scelto, nel caso di Parigi, come obiettivo i vignettisti di Charlie Hebdo. L'idea qual era? Quella che di fronte alla visione di un Islam che cominciava a dividersi sul tema del terrorismo, colpire chi
ha l'unica colpa di raffigurare Maometto, unica cosa che unisce tutti gli islamici era un tentativo per rompere queste differenze e ritornare a creare un'unità o comunque un'osmosi, una contiguità tra aree radicali e aree moderate dell'Islam, e quindi è chiaro che questa strada, che anche la Chiesa sta seguendo con molta forza, perché Papa Francesco su questo è nettissimo, anche fino all'impopolarità, cosa che gli riesce difficile perché poi ha una popolarità naturale che anche un po' di impopolarità non mette in discussione, però è effettivamente il tema vero, e la propaganda che a volte in Europa arriva è, da questo punto di vista, è pericolosa, perché invece l'idea che abbiamo qui per ergerci i nostri muri e spaventare in certi aspetti populisti del pensiero è proprio quello di dire ma tanto l'Islam è tutto uguale, non è vero che esiste l'Islam moderato, e quindi rompere anche quel fronte di dialogo che non è detto che basti, ma certamente è un gancio necessario. Io la ringrazio per questa conversazione. Se Petiziolo vuole chiedere, aggiungere qualche cosa a questa riflessione. Io più che chiedere volevo fare un primo complimento a Tommaso Cerno per un'analisi veramente non solo da grande direttore. Abbiamo i maestri migliori, guarda qua, due Friulani. Corro, come tu sai, un po' in Europa, ma un'analisi politica così centrata su certi argomenti, ne faccio un unico esempio che è, se vogliamo, il più brutto, ma quello che rende più l'idea. Quello che hai detto, sono nazisti, è tutto scritto, ma non ci credevano. Mi ha fatto venire terribilmente in mente l'odio di Hitler per gli ebrei. E torno all'intervento di Martina Dlabajova che diceva prima bisogna essere pragmatici e non filosofi in politica. Non è mica una grande teoria della razza, semplicemente Hitler è andato dalla comunità ebraica e gli ha detto: sentite, io ho deciso di andare al potere, ho bisogno di soldi, se me li date vi scrivo su questa pagina qua, se non me li date vi scrivo su quest'altra pagina e vi ammazzo tutti. Gli ebrei non ci hanno creduto, fine, ma era tutto scritto, e tragicamente adesso stiamo vivendo situazioni analoghe. Quindi la prima cosa è a Tommaso, seconda, non certo per seconda, ma all'ambasciatore Zanier, perché ha fatto un focus di una situazione che è andata dal Medio Oriente alla nostra Europa, che sono convinto abbia fatto riflettere tutte le personalità presenti in questa sala oggi. Quindi un'analisi lucida, ma soprattutto di un'ampia competenza, perché nessuno come lei batte le postazioni dove le aree di crisi sono più intense, e per questo suo lavoro e questo suo impegno, e non solo da friulano lo dico, credo che sia l'Associazione Mitteleuropa ma anche la sua piccola patria lo ringrazia affettuosamente e le augura di cuore buon lavoro. Grazie. L'ambasciatore d'Ucraina in Roma, Sua Eccellenza Pere Lighin, voleva una domanda, credo un intervento dopo l'ambasciatore, quindi ringraziamo l'ambasciatore. Se qualcuno, perché l'ambasciatore era anche disposto a qualche intervento, qualche domanda del pubblico. No? Allora lo ringraziamo. Posso parlare? Sì, certo. Per quanto riguarda tutto il discorso della riunione del seminario, è stato più volte ribadito un problema di comunicazione che tra i partiti politici all'interno del Parlamento.
Meno di un minuto la domanda. Sì, però non abbiamo... no, secondo lei c'è un problema di comunicazione tra stati, tra partiti politici. Secondo lei, che tocca con mano queste problematiche, cosa si può fare per risolvere questo problema di fondo, un problema di comunicazione? L'Europa non ha accolto fin da subito la nostra problematica dell'immigrazione, come ha detto lei, ha girato le spalle alla Siria all'inizio, e sempre secondo lei cosa si può fare? Non so se è una domanda stupida o Devo dire, secondo me non c'è un problema di comunicazione, c'è ormai un problema di eccesso di comunicazione. La rinazionalizzazione delle politiche, che è quello che dicevamo col ritorno alla geopolitica, è quello che ci crea piuttosto i problemi. L'Italia, quando cominciava a strillare ai tempi del Mare Nostrum le cose e batteva i pugni su Bruxelles, non è che non venisse ascoltata. Penso che i problemi siano stati ben capiti, ma l'interesse a dare seguito a quel punto alle nostre richieste non c'era. Non avevamo abbastanza sostegno per mancanza anche di visione politica e di leadership. Dei leader europei che poi a scoppio ritardato hanno scoperto che questo era un dossier che poteva venire gestito in maniera diversa. All'epoca non l'avevano capito e non aveva capito che cosa si stava cominciando a profilare all'orizzonte, e quindi era quello il problema. Non credo che l'Italia abbia comunicato male i propri problemi. Ora vediamo un dibattito che purtroppo è un dibattito che sta dividendo l'Europa, anche perché non sempre i temi migliori sono quelli in agenda, sono i temi più scottanti, ovviamente, un pochino quello che dicevamo prima. Ma io non credo che occorra cambiare il modo di comunicare, a mio giudizio. Io lo vedo per me, il mio problema è assorbire tutti i messaggi che ricevo, tutti gli input che ricevo, proprio perché sono sommerso dall'impatto della comunicazione, dei messaggi, delle informazioni è enorme, e quindi anche sintetizzarlo poi diventa politicamente difficile, perché tendo a non delegare questo proprio per evitare che mi si distorca l'agenda. Quindi direi che il problema è proprio non è nella comunicazione. Il problema, ecco, l'altra cosa è la narrativa. Secondo me la narrativa attorno alla migrazione va cambiata. Come OSCE organizzeremo a Roma quelli che noi chiamiamo all'OSCE Security Days su migrazione a febbraio-marzo dell'anno prossimo. Sto andando a Roma, proporrò anche un'apertura con i parlamentari italiani, quindi coinvolgendo anche il mondo parlamentare, e per avere un dibattito in un contesto informale, ma con i rappresentanti dei paesi, con i rappresentanti dei governi, ma senza dover necessariamente arrivare a decisioni, ma fare quello che in inglese si chiama un brainstorming sui vari aspetti della migrazione, perché anche di questo abbiamo bisogno. Spesso non ragioniamo, o i governi non ragionano assieme, i governi ragionano al loro interno, arrivano con delle posizioni predefinite e poi negoziano. E invece quello che serve di più è questo, è mettersi seduti al tavolo e riflettere assieme, analizzare il problema e cercare di arrivare a delle risposte comuni attraverso l'analisi congiunta del problema. Quindi questa è una delle cose che voglio cercare di fare, ma ancora una volta non è comunicazione, è metodo di lavoro piuttosto che va cambiato. Ringraziamo l'ambasciatore Zanier per la sua presenza qui, come è stato ricordato ci ha onorato della sua presenza e credo non sia possibile per nessuno di noi ogni giorno ascoltare delle analisi, come è già stato ricordato,
così specifiche e soprattutto così vissute in prima persona, perché il tema della comunicazione e della narrativa è anche questo. Qui sentiamo ogni giorno dei presunti esperti o sentiamo di giorno delle narrazioni di fatti che poi non sono le narrazioni di fatti reali, perché semplicemente molte volte non sono vissute o non sono anche combattute in prima persona. Quindi per questo lo ringraziamo e siamo orgogliosi di averlo avuto qui oggi tra di noi al nostro forum.